Avenue Q, via della sfiga. Il musical peloso, senza peli sulla lingua. Acuto, imprevedito, irriverendo, politicamente scorretto, sfigatamente divertente. Avenue Q, via della sfiga. Arriva in Italia lo spettacolo cult vincitore di tre Tony Awards che ha fatto ridere tutto il mondo. Questa è la vita vera. A Milano teatro nuovo da 10 al 22 novembre. Avenue Q, via della sfiga.